Verso Bellinzona, verso Novara La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bellinzona Qui c'era il primo e il secondo binario che sono state rimossi quando la stazione è stata trasformata in fermata La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bellinzona La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bella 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 La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bellinzona La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bella La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bella La stazione di Leggiuno sulla linea Oleggio-Bella